see. I just wanna live. Don't really care about the things that they say. Don't really care about what happens to me. I just wanna live. Just wanna live, just wanna live, just wanna live, just wanna live, just wanna live. I rock a... Buongiorno ragazzi, siamo appena arrivati a Disney World, primo parco Disney Typhoon Lagoon, parco acquatico, uno dei due, e vediamo un po'. Il video è diviso in due parti, partiremo da Typhoon Lagoon e poi passeremo a Blizzard Beach, i due parchi acquatici Disney, aperti eccezionalmente nello stesso periodo. Dopo essere entrati ci siamo sistemati in questa zona con i lettini. Abbiamo avuto giusto il tempo di fare il lazy river e a causa della pioggia siamo riusciti a provare solo 3 scivoli. Iniziamo con il lazy river, se non sbaglio poi si può riprendere, quindi vediamo cosa riusciamo a fare. Andiamo a fare il primo scivolo. Tocca ancora a te. Oh! Carino, dai, per i 5 minuti che abbiamo fatto ci può stare. Se oggi l'affluenza è così bassa facciamo abbastanza scivoli, per fortuna. Ora stiamo andando a fare l'acqua coaster, che in realtà ce l'avevamo già messo in coda a Vulcano Bay, che non avevo mai fatto. Quindi questo è il primo, visto che a Vulcano Bay non siamo riusciti a farlo. Vai! Crash and Gusher, molto divertente. Poi per aver aspettato 10 minuti ci stanno tutti. Alla fine tutti e 3 i circuiti sono più o meno uguali, noi ne abbiamo fatto solo uno, non penso faremo anche gli altri 2. Comunque sono divertenti. Devo fare questa sorta di kamikaze chiuso che ha solo 5 minuti di coda. Che male, aia, che male, la schiena, aia. Ok, questo molto bello, veloce, ma mi ha distrutto la schiena. Ormai si era fatta l'una, quindi ci siamo fermati a mangiare. Abbiamo mangiato in questo posto super consigliato, si mangia veramente bene, bello abbondante. Poi un po' di cibo sano ci vuole ogni tanto quando si va in America, che è difficile da trovarlo. Comunque super buono, abbondante, $15 a bowl più o meno, più tasse, super consigliato. Indovinate, nuvola nera e via tutti, chiudono tutto, evacuare tutto e ce ne andiamo anche noi. Tanto prima che riaprono passa un'eternità, quindi niente. No, non piove. Vabbè, passiamo a Blizzard Beach, va, che è meglio. Buongiorno ragazzi, oggi collego il video di Typhoon Lagoon a quello di Blizzard Beach perché alla fine è venuto un mezzo video l'altro. È quasi l'una, ora entriamo, andiamo subito a mangiare, poi abbiamo tutto il pomeriggio. A quanto sembrerebbe oggi non dovrebbe piovere, quindi speriamo.
A giudicare dalle macchine che c'erano fuori non ci dovrebbe essere troppa gente, speriamo. Qui nei parchi Disney vi danno anche gli asciugamani gratis, che poi ovviamente dovete restituire. Ci siamo appostati dopo aver mangiato, ora iniziamo a fare qualche scivolo, iniziamo però con il Lazy River. Questo è uno degli scivoli più alti al mondo, ben 36 metri di altezza e raggiunge quasi 100 km/h. E quale modo migliore per raggiungerlo se non con la seggiovia? Sì, c'è una seggiovia in un parco acquatico. Il mio culo, aia. Sono rientrate tutte le mutande, aia. Ah, che male. Fa meno male dello Stukas comunque. Abbiamo provato quella sorta di Stukas, ora andiamo a provare Kamikaze, quello che c'è di fianco. Mi ha fatto più male questo che l'altro. Aia, si sentono tutte le giunture dei vari pezzi dello scivolo. Poi ho fatto un saltino lì prima dell'ultima discesa, mi ha schiantato proprio. Aia. Siamo seduti un attimo per una pausa, sono più o meno le 3:30. Siamo presi il biscotto gelato, forma di topolino. Oh. Abbiamo già fatto questo e questo, ora andiamo a fare questi altri qua con questi due col tappetino e questo col gommone. Poi vediamo se abbiamo ancora tempo di fare questo. Questo qua grosso non lo facciamo perché alla fine è uguale a quello che c'è a Typhoon Lagoon. Il Lazy River l'abbiamo mezzo fatto e boh. Ora andiamo a fare tutta la sezione di scivoli di Olaf. Vai, proviamo questo. Fino alla fine! Guarda, 6,50 contro 6,85, scassata! 6,50, 6,85. Vai! Partenza un po' complicata! Ma recuperiamo! Vai! Wow! Come gira! Aia! Aia! Vai! Oh, non va! Non va! Mi ha fatto anche il taboga, quello lì pretendeva che mi coricassi in mezzo metro di spazio, voleva che fossi tutto coricato sul tappetino, ma io sono 1,80 m. In mezzo metro come faccio a coricarmi tutto sul tappetino? Ero in ginocchio, poi non riuscivo neanche a darmi la spinta. Vabbè, comunque, carini questi per non aver fatto neanche un minuto di coda. Ora andiamo a fare l'altro che c'è là dietro, non mi ricordo come si chiami. Per ora il mio preferito forse è quello lì che si fa a gara di gommoni lì, con quel sistema che si apre e si chiude, così nessuno può barare quando parte.
Andiamo a fare l'ultimo scivolo di giornata, Run Off Rapids. Questo che si fa con i gommoni, classico. Ce n'è anche uno col tubo nero e 2 aperti. Vai! Oh! Oh! Ah, questo è più rilassante, ci voleva. Oh! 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 Ci sono i dossi! Oh! Ok! Oh, i dossi! Aia, aia! Carino anche questo. Per oggi abbiamo finito con gli scivoli, ne abbiamo fatti 5-6, basta. Ora ci andiamo un po' a rilassare in piscina e poi ce ne andiamo. Prima di andare via, giro allo shop e poi ce ne andiamo. Stiamo uscendo da Blizzard Beach, mi è piaciuto molto come parco anche perché non c'era tanta gente e non ha piovuto, quindi direi che è il miglior parco acquatico che abbiamo visto, semplicemente perché non ha piovuto. E con questo abbiamo visto tutti e 2 i parchi acquatici Disney, diciamo abbiamo visto 1,5 e mi sono piaciuti, non so se meritano una visita, però state qui tanti giorni, un tuffo in piscina ci può stare. Ora prendiamo il pullman e ce ne andiamo, noi invece ci vediamo alla prossima puntata. Ciao!